Il giorno dicevo che non lo resta per essere in pezzo Nessuno può inventarsi dal peccato che scorrerebbe il mezzo Si tu sei sentato il peccato, non ti sapete il mio castigo Il mio castigo Se tu sei sentato il mio castigo Si tu sei sentato il mio castigo Lappare paladservo E questo cuore lui mi piace Nessuno uccione Questa sia sentato il caimento Di taglio il mio ag End from hispaccio Alço il mio cavarei ...